no non è sbagliata la verb è persa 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 ma anche oh troppo forte contro questo denke a lo spawn déc ragazzi troppo ma che cazzo fai pezzo di merda figlio di puttana aspetta un attimo aspetta un attimo figlio di puttana è partito lo script hai ragione ma io non mi faccio non mi faccio impaurire lo script forza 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 e l'ambulone che sono pezzi ohhh vai no vai no vai vabbè proprio cieli me ne buttare me stacane ne buttare come me va quando è fra me 1287 andiamo gente avanti andiamo gente avanti spiritivo del ghiaccio prendendo in giro ma porca miseria ma che vengo lì eh surprise motherfucker aspetta un attimo andiamo a scaricare andiamo a scaricare ma io la fireball gliela faccio non me ne frega niente non me ne frega niente Aspetta, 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 aspetta Qua è direttamente Fireball's up, abbiamo vinto Guarda che merzia questo qua costa Non abbiamo ancora vinto, non abbiamo ancora vinto E' la prossima Fireball ragazzi Andiamo a vincere la Rock Shooter Grande! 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 Che tardi! Ape so che... Dai! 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 Grande! Grande! Non ho salute Mi sparano, mi sparano, son per me questi, son per me Via, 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 Shooter, via Ape! Ape! Aspetta un attimo Ape! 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 Aspetta un attimo Porca vacca porca Aspetta un attimo Ehm, ok, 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 ok Aspetta! Beeeel! Woooooooo! Woooooooo! Brrrrrrah! A presto